Da Napoletano vuoi partire con lo sornello romano? Si, sono portato. Per lo sornello romano ti hai portato? Si, l'ho capito in questi ultimi giorni. Prendiamo la busta. Per forza. Dai. Facciamo piano piano? Vai te, vai te. Parola per parola. Ma è l'ultima. Ori. Fiori. Aiaiaiaia. Nipoti dei fiori. Fiori. Yeah. Come hanno fatto? Ci hanno letto? Ci hanno letto? Ci hanno letto. Hanno capito delle cose? Ci hanno letto i nostri profili Facebook. Posti troppe cose vicere. Potrebbe essere più il nome del duo. Nipoti dei fiori. Tipo i cugini di campagna. Se tu sei figlio di genitori, figli dei fiori, l'ultima cosa che fai è essere nipote dei fiori. Ma infatti non l'hai scelto tu di essere nipote dei fiori. Ah. Lo subisci perché i tuoi sono figli di fiori. Quindi sei cresciuto in tutto quello che ti hanno portato a fare nudismo a Formentera e tu sei impazzito. Una storia d'amore. Sei fantastico. Partiamo già con l'amore. Va bene. Comunque ci tenevi a raccontare la storia di un nipote dei fiori. Con le sue problematiche. Con le sue problematiche. Di coppia. Perché il figlio dei figli di fiori ha delle problematiche. Cioè è lei che comunque non ti sopporta più perché sei nipote dei fiori, perché comunque c'è la ciabatta facile. E lei gli dice non sei un figlio dei fiori. Qua possiamo fare subito un cambio, una cosa inidregolare. Dice semmai un nipote. Mai un nipote. Un coglione. Semmai si scrive con due M. Sei proprio un coglione. Magari, ne so, ha paura di impegnarsi troppo. Lei è incazzata per questo. Però noi ci abbiamo un sacco di scuse per questo. Uno di quelli che trova le scuse. Uno che trova le scuse in un campo di... Di che cosa? Un campo minato. Figlio dei fiori, un nipote dei fiori, le trova in un campo di rose. Uno che trova le scuse in un campo di rose. Lui è rimasto con l'artiglio dei fiori ma non lo è perché è un nipote. Perché è un nipote. E lei glielo ricorda. Però facciamo che all'inizio lui le ricorda tutte le cose fighe che gli ha fatto fare. Ti è piaciuto sentire la faccia al vento sulla mia moto che ti portava al mare. Come questa? Non è una moto ma è una bicicletta. Ti è piaciuto girare la Gorsica in bicicletta? Beh dai però un minimo di figaggio che doveva avere il nipote dei fiori. No, il nipote dei fiori è un coglione. È assoluto. Io devo parlare in finto italiano. Devo cantare in finto italiano. Che io non mi becco delle cose. Senza fretta. Ok. Che sei super caldo. Ok allora si va aspettare i castelli di sabbia. Sparire nelle onde. O nel mare. Senza fretta. Da lontano. E quindi ci mettiamo prima la frase prima che finisce con ano. Mi dicevi sono pronta. Io pensavo invece che lei rimaneva incinta. Forse non era previsto. Va bene tesoro è stato bellissimo però. Però alla fine della canzone facciamo ritornare su se basta. Va bene dai. Alla fine fanno il grande passo. E quindi non si sa che succede. Nella tua fantasia non si sa che succede. Con il presente negli occhi. Con il presente negli occhi e il futuro ha colori. È perché quel si bemolle ci porta altrove. Eh no sì. Rigira completamente l'armonia. Un pezzo così fricca un certo punto deve aprire una roba proprio quasi un la la la. Cioè un coro. Capito? Ci deve essere fondamentale. A due voci. Cioè è fondamentale. I nipoti dei fiori. Cantano. I nipoti dei fiori. Dirige i nipoti dei fiori. I nipoti dei fiori. Sei mai un nipote. Uno che trova le scuse in un campo di rose. Ti è piaciuto girare la Corsica in bicicletta? Aspettare castelli di sabbia, dissolversi senza fretta. E prendere la prima strada senza sapere dove ci porta e ritrovarsi qui. E passare la notte in tenda, abbracciandoci. E tu mi dici, non sei figlio dei fiori. Sei mai un nipote. Uno che trova le scuse in un campo di rose. Gli è piaciuto vederci soltanto quando ne avevamo voglia. E lasciare dei problemi sulla soglia. E ritrovarsi quasi per caso ad un concerto anni sessanta. E risvegliarsi la mattina in tre in una stanza. Forse non era previsto, non te lo so spiegare. Ma quel giorno di luglio mi è sembrato di morire. E tu mi dici, non sei figlio dei fiori. Sei mai un nipote. Uno che trova le scuse in un campo di rose. E tu mi riprendi, non sei figlio dei fiori. Sei mai un nipote con il presente negli occhi. E il futuro a colori, con il presente negli occhi. E il futuro a colori. E il futuro a colori. E il futuro a cura di vita, con il presente pigmento. La la la